Quando giunse l'inverno, tutti gli uccellini del bosco partirono. Soltanto un piccolo uccellino decise di rimanere nel suo nido dentro un cespuglio di agrifoglio. Voleva a tutti i costi attendere la nascita di Gesù per chiedergli qualcosa. L'inverno fu lungo e molto nevoso. Il povero uccellino era stremato dal freddo e dalla fame. Finalmente arrivò la notte di Natale. Quando l'uccellino fu dinanzi al bambino appena nato, disse: «Caro Gesù, vorrei che tu dicessi al vento invernale del bosco di non spogliare l'agrifoglio, così potrei restare nel mio nido e attendere la nuova primavera». Gesù sorrise, poi chiamò un angelo e gli ordinò di esaudire il desiderio di quell'uccellino. Da allora l'agrifoglio conserva le sue verdi foglie anche d'inverno e per riconoscerlo dalle altre piante, l'angelo vi pose delle piccole bacche rosse e lucide.